Ma salve, sono Antonello Costa e volevo salutare tutto il pubblico del Teatro Mercadante di Altamura. Che meraviglia il teatro, dovete venire al teatro, il teatro è vita. Poi insomma il mio spettacolo è un varietà comico e ridere fa bene, ridendo uno dimentica i problemi della vita. E voi secondo me i problemi ce ne avete veramente tanti, quindi venite al Teatro Mercadante. Ciao. Il mio primo gemito, che si chiama Venerdì, noi lo abbiamo battezzato di sabato perché lui si chiama di sabato, ma essendo nato di venerdì. Il nome com'è? Venerdì di sabato. Venerdì è il nome. Allora, venerdì è il nome e di sabato. E di sabato il cognome, come la madre. Sta stronza si è vendicata pure sul figlio. Non gli bastava a lei di chiamarsi domenica di sabato, ha chiamato il figlio venerdì, ha fatto direttamente il ponte da venerdì a domenica. Un caro saluto a tutti gli amici del Teatro Mercadante e grazie di avermi ospitato in questa bellissima rassegna. Sono veramente onorato di aver fatto parte dei vostri spettacoli. E un saluto anche da Gerry Scotti, ma non solo, anche da Vittorio Sgarbi. Non fate le capre, andate a teatro. Insomma, mi raccomando, andate a teatro perché è una cosa molto importante. Ciao, belle gioie. Tac. Un saluto da Claudio Lauretta. Ieri sera mi ha chiamato il presidente della Corea in persona. Ma che cosa ti ha detto? Usciamo su un mondo che è molto buono. Si chiama su un mondo che fa 10 secondi. Si chiama su un mondo che fa 10 secondi. Si chiama su un mondo che fa 10 secondi. Si chiama su un mondo che fa 10 secondi. Si chiama su un E tu che risposto? Niente, che cazzo ha capito? Effettivamente, no? In questo momento ci troviamo ad Altamura, in un teatro meraviglioso che bello. Veramente, veramente vi consiglio di venire teatro a vedere. Teatro Mercadante d'Altamura è veramente un gioiello che nostro italiano, che chi se ne frega di tutto il resto del mondo, è bellissimo venire qua, ma soprattutto venite a teatro. Venite la Puglia! Sempre. Ciao, venite. Felicità. Sotto le stelle, all'improvviso, perdessi te, avrei perduto l'intero, non solo te.